Formula Pro Elite V2. Ho recensito tanti anni fa la versione 1, forse uno dei primi volanti che ho recensito qui nel canale. Oggi mi è stata data l'occasione di provare e testare quello che è il nuovo modello versione 2, totalmente stravolto, migliorato rispetto alla prima versione, ma ve ne parlerò nella review. Sigla! Ciao ragazzi, oggi parliamo del volante FPE V2 di Gomez, volante dal diametro di 30 cm, dimensione ottimale per l'utilizzo GT3, GT, ma che ormai si sposa molto bene anche con lo stile Formula. È tra i volanti di punta di Gomez, parliamo nella parte davanti una front plate in carbonio da 5 mm e nella parte dietro alluminio. Per quanto riguarda il materiale delle impugnature, è questa nuovissima gomma che Gomez sta utilizzando ormai già anche in altre versioni dei suoi volanti. Vi ricordo anche l'X29 che ho recensito poco tempo fa. È un tipo di materiale che ormai anche altri brand stanno utilizzando e ha la particolarità di offrire un ottimo grip senza guanti e con i guanti, ma soprattutto senza guanti non trattiene nessun tipo di residuo di pelle, rimane sempre molto pulito. Per quanto riguarda proprio l'ergonomia, è stato totalmente ridisegnato rispetto al modello precedente, che risultava un pochino grande come diametro proprio dell'impugnatura. Qua sono sempre di generoso diametro, ma devo dire davvero più comode, anche se io non ho particolari problemi avendo una bella mano grande. Però l'ergonomia è uno degli aspetti più importanti secondo me di un volante. In questo caso tengo a sottolineare sempre il generoso spazio che c'è qui sulla parte del pollice, che è la parte in realtà che potrebbe più soffrire a livello ergonomico nell'impugnatura di un volante. C'è anche un invito, come vedete qui, che vi porta, come vedete, ad impugnarlo in maniera molto naturale, e questa naturalezza ve la ritrovate nelle sessioni più lunghe, quando magari dovrete tenere impugnato il volante magari per più di un'ora. Proprio per la sua struttura e i materiali con cui è costruito è esente da qualsiasi tipo di torsione. L'accoppiamento della piastra frontale con la back cover è fatto tramite delle viti Torx. Arriviamo subito alla dotazione pulsanti. Ce ne sono 5 dal lato e 5 dall'altro. Vi faccio sentire il click e ve lo farò vedere anche in modo molto dettagliato. L'azionamento tattile avviene istantaneamente, la corsa sarà poco più di 1 millimetro, la forza di pressione intorno ai 500 grammi. Sono praticamente i nuovi pulsanti che Gomez sta utilizzando su tutta la sua linea. Ottimo dal mio punto di vista il feedback. La parte interna è in plastica con la funzione già serigrafata sul pulsante, un aspetto che a me piace tantissimo perché dal mio punto di vista dà un effetto di cura nel prodotto di un altro livello. Copre totalmente quella che è l'illuminazione RGB che viene da dietro, e naturalmente in fase di costruzione del volante potrete personalizzare quella che è la serigrafia che vorrete sopra il pulsante. Faccio poi notare che nell'illuminazione ogni pulsante ha 2 LED RGB configurabili e quindi si possono creare davvero, come già anche potrete vedere, tantissimi giochi di illuminazione. Ogni pulsante poi ha la sua bella protezione laterale, tutto in metallo di colorazione diversa, quella nella parte alta. Come i pulsanti, molti aspetti di questo volante saranno configurabili in fase di prenotazione, quindi andate a scegliere per le varie anodizzazioni il colore che più vi piace. Intorno ai pulsanti ci sono poi degli adesivi già applicati da Gomez. In fase di acquisto potrete scegliere delle customizzazioni già impostate, oppure potete crearlo con le colorazioni e le scritte che più preferite. Nella parte centrale vicino al pollice abbiamo 2 funky switch rotabili
premibili e direzionabili, e in questo caso in alluminio anodizzato nero. Nella parte centrale abbiamo 5 encoder rotativi 5 vie, ma poi del funzionamento specifico ve ne parlerò più avanti con il software, che rende molto versatile l'utilizzo proprio di questi encoder. Anche questi con una cover cap in alluminio anodizzato nero. Per quanto riguarda l'illuminazione è multi LED RGB, e proprio per questo offre anche in questo caso poter fare degli effetti davvero interessanti sia in fase di gioco, ma anche per esempio quando vi trovate ai pit stop. A livello di feeling ve lo faccio sentire e vi farò vedere anche il tipo di scattino davvero deciso e ben spaziato. Ma la dotazione non finisce qui, ci sono poi dei rotari da pollice nella parte alta, anche questi probabilmente più silenziosi, ma anche loro hanno un ottimo feedback. Mi piace anche la generosa dimensione, in questo caso li ho scelti anodizzati rossi, e tra parentesi spero che vi piaccia la configurazione che ho scelto. Ci sono poi qui nella parte accanto al monitor 2 LED configurabili sempre tramite SIMAB, a cui potete assegnare diversi tipi di segnalazione. Anche qui potrete deciderne la serigrafia in fase di configurazione. Ai lati invece ci sono 3 e 3 LED che possono essere utilizzati per esempio per le bandiere come spotter. Ve ne parlerò naturalmente più avanti, ma Gomez offre già dei profili preimpostati con tantissimi profili di illuminazione già attivati per questo volante. Trova posto poi nella parte centrale del volante questo bellissimo schermo LCD da 4,3 pollici, naturalmente anche lui configurabile tramite SIMAB. Lo schermo e i LED sono contornati da una cover in alluminio anodizzata nera che donano una linea davvero interessante a questo volante. Ma visto che negli ultimi modelli è stato introdotto anche un software specifico di Gomez, vi parlerò del GSI OS e di SIMAB, e ho fatto un video per voi. Iniziamo con il GSI Sim OS versione 1.6.1 stabile. Nella prima schermata andiamo a selezionare All Device, vi apparirà subito l'FPE V2, lo selezioniamo e come al solito nella prima schermata troviamo il serial number, il firmware e l'ultima volta che avete cercato aggiornamenti. Naturalmente potete farlo in qualsiasi momento. Nella parte qui sotto vedrete come funzionano le due frizioni. In questo caso ho selezionato Dual Clutch e questo serve proprio per le partenze. Nella parte qui sotto andrete a scegliere il byte point che vorrete utilizzare, cliccate tutte le volte Apply e come vedete potete utilizzarle come doppie frizioni. C'è anche interessante la funzione Launch Control, rimane praticamente sempre la funzione Dual Clutch, ma a questo punto non avete più una frizione primaria, potrete scegliere in qualsiasi momento quale delle due frizioni utilizzare come primaria. C'è poi comunque anche la funzione in cui le potrete utilizzare in maniera separata, oppure come pulsanti, quindi non funzioneranno più in maniera analogica, oppure disabilitate nel caso non abbiate acquistato le frizioni. Scendiamo. Qui ritroviamo la funzione molto interessante di Gomez per quanto riguarda gli encoder nella parte centrale. Come già vi ho spiegato se avete visto la recensione del modello precedente, questi encoder funzionano funzione 1 e funzione 2, ma se andiamo a girarlo mentre lo teniamo premuto si attiva la funzione 3 e la funzione 4. A questo punto però possiamo decidere come si attiverà la funzione anche del pulsante. Questo perché se vogliamo utilizzare la seconda funzione del rotary sarà opportuno utilizzarlo non on push, cioè quindi non si attiverà la funzione quando lo premete, ma si attiverà la funzione quando lo rilasciate, in modo che quando lo premete per attivare la seconda funzione non si attiverà la funzione che avrete assegnato anche alla funzione pulsante. Abbiamo quindi a disposizione non 10 funzioni rotary ma 20. Nella parte qui sotto, proprio per questi encoder, possiamo scegliere la velocità in cui verrà rilevato il segnale. È già impostato a 30, io l'ho trovato un buon valore per il modo che ho di girare sul rotary. Nella parte ancora più sotto andremo a scegliere la quantità di illuminazione. Questo è il profilo più basso, ve lo faccio vedere su medio. E ve lo faccio vedere su alto. Personalmente già su basso
col fatto che giochiamo praticamente sempre al buio, lo trovo più che sufficiente e andiamo a risparmiare un po' di corrente alle nostre porte USB. Nella parte ancora più in basso abbiamo Wheel Tester, selezioniamo la periferica e qui possiamo andare a fare un test di tutti i pulsanti del volante, e la cosa molto carina è che rimangono attivati in modo che potete verificare che tutti funzionino. Nella parte qui sotto abbiamo Settings, in cui ci sono vari settaggi di quella che è proprio l'interfaccia del GSI SIM-OS. Nella parte qui sotto una sorta di wiki che vi aiuterà nell'esplorazione di quelle che sono le funzioni del volante e come magari andare a risolvere piccoli problemi. Passerei adesso a SIMHub. Naturalmente andate ad aggiungere la periferica. Una volta selezionata abbiamo sempre la possibilità di andare a modificare l'illuminazione dello schermo. Vi consiglio poi di cliccare su Screen Settings e attivare l'Advanced Touch dello schermo, essendo uno schermo touch. Vi servirà poi per una cosa che vi spiegherò dopo. Andate a scegliere la dashboard che vorrete visualizzare. Potete anche andarvi a scaricare quella specifica per il volante fatta da Gomez, scegliere se attivarla sempre oppure soltanto quando siete in gioco e scegliere se vorrete una dashboard diversa per ogni veicolo. Andiamo subito nella seconda schermata in cui troviamo i profili di illuminazione dei pulsanti dei LED. Vi faccio subito notare che in questo caso è selezionato già Combined, cioè è la combinazione di tutti questi profili, perché si attiveranno simultaneamente per sia l'illuminazione della parte dei LED sia per l'illuminazione dei pulsanti quando siete in gioco per la parte di telemetria e sia per la funzione statica. Per quanto riguarda l'illuminazione dei LED vi faccio vedere una cosa: di base sono attivi solamente questi effetti che funzionano solamente su iRacing. Per far funzionare i LED su tutti i giochi vi consiglio di attivarvi RPM e naturalmente andate ad impostare l'illuminazione con le colorazioni che più preferite. Per quanto riguarda invece l'illuminazione dei pulsanti abbiamo diversi tipi di profili già creati da Gomez, questo è anche quello di Den Suzuki, ma scegliete quello che più vi piace. Nella parte più sotto possiamo scegliere l'intensità di illuminazione dei LED sopra fino a totalmente a spegnerli e anche quella dei pulsanti fino a totalmente a spegnerli. Nell'ultima schermata naturalmente c'è sempre la possibilità di andare a impostare dei tasti per andare a ciclare le dashboard sullo schermo e soprattutto in questo caso con queste funzioni di andare ad attivare i touch per la schermata di Gomez. Per esempio anche sulla Lovely Dashboard c'è la possibilità di andare a toccare alcune parti specifiche dello schermo in cui si attiveranno delle ciclazioni di funzioni all'interno della dashboard stessa. Penso, per quanto riguardi il software, di avervi detto tutto. Ciao ragazzi, bentornati, spero siano stati chiari tutte le possibilità di configurazione che si possono avere con questo volante e a questo punto passerei alla parte dietro. Come vi ho detto, tutta in alluminio e questa volta devo dire molto bella la lavorazione, anche in questo caso anodizzata nera, bella la serigrafia GSI nella parte alta, queste altre serigrafie nella parte dietro, questo genere di lavorazioni e vedete anche la forma, seppur è un volante da 30 centimetri di diametro, lo fa sembrare davvero molto più piccolo di quello che poi in realtà è. Nella parte centrale troviamo l'alloggiamento per il quick release, è compatibile con i quick da 70 mm, non dovrete in questo caso smontare il volante perché sono tutte viti prefilettate. Arriviamo adesso alla parte del cambio e della frizione. Vi faccio sentire inizialmente il rumore perché sono insonorizzati, c'è un piccolo pad interno nella parte alta e uno nella parte bassa. È insonorizzato in entrambe le direzioni. Sono l'ultimo modello di cambio prodotto da Gomez, in questo caso ho scelto la versione in alluminio. Potrete scegliere anche la versione in carbonio, io l'avevo presa per quest'altro, sono praticamente identici. Molti sono appassionati al carbonio, a me piacciono tantissimo anche quelli in alluminio. Ottima quella che è la forza di stacco, potrete notare che hanno una corsa molto breve, non hanno particolari regolazioni, ma vi faccio vedere il posizionamento dal mio punto di vista ottimo. Per quanto riguarda l'elettronica, come in tutti gli altri modelli abbiamo un micro switch, ma sottolineo sempre, come anche in quell'altro caso, costruzione eccellente del prodotto perché non ha giochi da nessuna parte, potete prenderlo e premerlo anche dalla parte più alta, non soffre di nessun tipo di gioco
e la pressione è perfetta. E come per l'altro modello mi piace tantissimo questo design scavato proprio del corpo del cambio stesso. In questo caso riprovo dopo tanto tempo anche il nuovo sistema di frizioni e devo dire che il passo in avanti è notevole, oltre per il feeling. In questo caso l'inclinazione l'ho trovata perfetta, di facile utilizzo sia se lo utilizzate con il mignolo, ma anche se le volete prendere in partenza in quest'altro modo qui, devo dire un ottimo feeling. Anche qui tutta la costruzione in alluminio, bello anche la parte del paddle tutta scavata. Sono lavorazioni che all'occhio fanno veramente un bellissimo effetto. Per quanto riguarda invece l'elettronica, utilizza un sensore di Hall, quindi totalmente esente da manutenzione e polvere, ma credo che siano gli stessi modelli che ormai Gomez utilizza su tutta la sua line-up. Nella parte qui sotto naturalmente troviamo il connettore 4 poli, tutto in metallo, ottima anche la qualità del cavo. Naturalmente vi consiglio sempre di farlo girare intorno al mozzo e portarvi una prolunga proprio sotto la base. Per quanto riguarda poi la parte spiralata, perfetta come lunghezza, va a rotolarsi in modo eccellente sulla parte del mozzo e non ha problemi ad allungarsi nei vari movimenti del volante. Arriverei quindi alle conclusioni finali. Il passo in avanti rispetto al modello che avevo provato è, ragazzi, carpiato. Oggi è un volante che pesa 1,5 kg, molto più leggero rispetto al modello precedente, migliorato tantissimo nella parte delle impugnature. Ho trovato già ottime quelle sull'X29, in realtà anche nei primi modelli, sempre materiali premium, ma anche i nuovi pulsanti utilizzati su tutta la line-up fanno fare uno step in avanti a quello che è proprio il progetto di Gomez. Naturalmente è un volante di altissima fascia, viene 1.230 euro più IVA. Vi renderete subito conto quando lo tirate fuori che è davvero un prodotto di altissima qualità. E c'è una cosa che voglio sottolineare perché è capitato di parlarne anche con un gruppo di miei amici. In foto non rende quanto è bello averlo e vederlo dal vivo. Fa tutto un altro effetto. Come sempre gli aspetti più importanti per me sono ergonomia e il feedback delle palette, e qui siamo ai massimi livelli. Naturalmente neanche vi ripeto la qualità dei pulsanti, la parte degli encoder utilizzati. Mi è piaciuta poi tantissimo la cura nell'illuminazione LED, il fatto che ogni pulsante abbia un doppio LED al suo interno, il fatto che i rotari nella parte centrale siano multi-illuminazione, offre veramente la possibilità di creare dei giochi, delle segnaletiche sul vostro volante davvero ottime. Ho apprezzato molto anche la forma che ha scelto per l'illuminazione dei LED sopra, perché li rende anche alla massima illuminazione ben visibili ma mai fastidiosi. Un plauso anche alla costruzione totale del volante, gli accoppiamenti in ogni suo punto sono perfetti. L'attenzione alle rifiniture, vedete anche qui questa targhetta in alluminio satinata rossa, oggettivamente vi dà l'effetto di un prodotto curato in ogni aspetto, e devo dire, ragazzi, che entra prepotentemente nella mia top 5 di volanti preferiti. Naturalmente fatemi sapere nei commenti cosa pensate della recensione e se alcuni di voi già utilizzano i prodotti Gomez e cosa ne pensano, perché soprattutto anche la vostra esperienza può essere d'aiuto a qualcun altro. E non posso che ringraziare anche Gomez nel credere nel mio canale e dare la possibilità di provare tutti i suoi prodotti, e approfitto anche dopo la nascita della collaborazione per le recensioni dei suoi prodotti. Devo dire che anche una persona umanamente molto attenta, molto recettiva a quelli che possono essere consigli, miglioramenti ai suoi prodotti, e personalmente la versione 2 di questo modello dal mio punto di vista è la realizzazione di un percorso davvero fantastico. Ragazzi, come sempre ringrazio anche voi, ci vediamo alla prossima review, ciao!